Canzone per Paola Nelle terre assolate di Puglia, dove il sole non scalda ma brucia, donne impavide e fiere, amorevoli madri e mogli isolerti, alle tre del mattino lasciano i nidi, gli affetti. Le attende fatica e dolore, ma son tre le creature, sudore va aggiunto al sudore. È l'assurda legge dei tempi, è l'empia volontà degli umani. Il duro lavoro dei campi offre frutti abbondanti nelle terre di Puglia. La colonia di Sparta invia la sua gente alle falde del monte, ove lo stupor mundi segnò la sua gloria. Moderne eroine, madri e mogli isolerti e amorevoli, entrano anch'esse nella gloria. Violenza e ingiustizia trionfano, ma sotto il sole che brucia, noi raccogliamo le ceneri e ce le teniamo strette.